il cuore delle donne lo senti battere forte vigoroso dentro il petto batte per la gioia batte per il dolore il cuore ha tante anomalie fragile si ammala ma guarisce si spezza va in frantumi ma continua a battere più forte che mai pronto ad affrontare un nuovo domani pronto a battere per lo splendore di un mare azzurro per un cielo in tempesta il cuore delle donne non ha limiti né confini non ha regole disattento a ciò che la mente urla segue il suo istinto batte come un tamburo in una folle danza per amore e soffre con la stessa intensità ma il cuore non sa distinguere chi ci tratta da prima che passa chi gira l'angolo perché la scelta è più facile chi vuole noi perché senza di noi tutto il resto non sarà mai abbastanza noi donne siamo esseri particolari il dolore non ci spaventa affrontiamo il cuore a pezzi lo liberiamo da ciò che lo soffoca pur di essere felici anche solo per un istante